Buonasera amici, con vivo piacere partecipo al progetto Stasera Leggo, organizzato dall'Associazione Culturale Euterpe, di cui l'amico Lorenzo Spurio è presidente. Tale progetto risponde alla necessità di contrastare la stasi forzata di organizzare eventi a causa dell'emergenza sanitaria legata al coronavirus. Ringrazio l'Associazione Euterpe e il suo presidente per avermi coinvolto in questo interessante progetto culturale in cui ho l'occasione di presentare la mia ultima silloge dal titolo The Nail, pubblicata nel gennaio 2021 in collaborazione con gli altri due coautori del volume, Antonio Barracato e Francesco Villeci, nel doppio registro linguistico italiano-inglese, con traduzione delle poesie in lingua inglese curata da me. Vi leggerò due mie poesie che fanno parte di questa silloge. La prima, Se rinascessi, scusate un attimo, se rinascessi, se potessi rinascere aria, soffierei sul vento e sulle nuvole e porterei via con me il dolore che si posa come neve perenne a gelare la tundra, dove il sole si nasconde, dove il sorriso di un bambino giace sotto il peso greve delle lacrime, dove una madre non trova riposo neppure la notte vicino al suo letto, gli tiene la mano e ascolta il suo cuore che batte per paura di vederlo morire prima che rinasca il giorno. Se potessi rinascere acqua, vorrei rinascere pioggia, a lavare i peccati degli uomini, a levare le guerre e la morte di spada, a dare ristoro al deserto, dove la bocca degli innocenti, come animali, beve il fango che infanga la pelle, la tinge di nero, la stringe nel triste destino a soccombere sotto l'arido cuore di un bianco che si sottrae a un tenero abbraccio. Se potessi rinascere fuoco, alimenterei con la fiaccola il braciere dell'amore in tutto il mondo. Brucerei il male fino all'ultima piaga, lo respingerei all'inferno, dove non potrebbe più nuocere neppure un fuscello sopra un ruscello. Col fuoco riscalderei un barbone che vive per strada sotto un cartone, e la legna la farei ardere per dare sollievo ai fratelli senza un tetto, per fare fuoco sui loro fornelli. Il fuoco di passione lo arderei sul petto del mondo per spingerlo a volere la pace dentro al cuore. Se rinascessi terra, la salverei dalla deriva degli interessi, che spinge tanti a fare fuoco sulle foreste, e per farmi sentire da tutti con il mio grido, farei un boato così profondo da farlo sentire a tutto il mondo, come un ruggito di un leone chiuso in gabbia che piange di dolore. E adesso l'altra mia poesia intitolata La vita è. La vita è. È forse la vita una specie di morte? E la morte, al contrario, forse sarà vita? Certo, la vita è un cammino doloroso che ti cammina addosso sulla pelle, dove stagiona ora deserta spiaggia, ora piccola oasi di breve respiro, seguita in coda da una frana che di petto ti sbatte a folate di vento in faccia. Macerie in rovine che colano via, a volte rotte dal frastuono che ti prende a botte, a volte dolce suono di campana alleggerisce la tua sorte col vagito di tuo figlio, dolce giglio, e vorresti nel rumore del ciglio per la strada dove sosti a prendere fiato, tapparti le orecchie per non sentire quella parola che non ti appartiene,
Che ne sanno del tuo male? Che ne sanno del macigno che ti porti dentro e dimora come una montagna di sale e brucia l'anima e ti fa tanto male? E vorresti gridare al mondo come un vagabondo con la voglia d'essere capita, a pretendere per te un'altra occasione prima che sia finita. La vita ti cavalca in ogni occasione. È un cavallo imbizzarrito che provi a domare senza riuscire a imbrigliare, tenendo calma la tua paura e tremi come una foglia diventata di cartone, un cuore che batte a mille all'ora. E spremi il tuo coraggio come un limone fino all'ultima goccia di sudore e infine scopri che la vita è solo vita, ti cavalca fino a quando non è finita. Un caro saluto a tutti e a presto.